Gartuccia d'Alpina con la mano Oh bia, guarda se non è più Vai Gartuccia Sauro Salute no, i due avversari Aspetta, aspetta, ricominciamo Ci vuole il manager Che gli dì, Luigi Croci, guarda Aspetta Se croci, guarda E' telecronica che non la fa Migna, migna La telecronica La favoria La glutina La glutina Riduccio la telecronica Riduccio la telecronica Riduccio la telecronica Riduccio Il finale Il finalista con cartuccia Scommettiamo Pronti Chi è che scommette? Dai Vai Storani Vai Storani Vai Storani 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 Vai Scca al polso Scusate Scca al polso Sparifilo Sparifilo Spera Spera Sì però Allora Famo le robe per bene Se partivo così Pugliano puliti Pugliano puliti Mi riguarda meglio Pronti, partenza, via! Forza, momento per Brando! Non mi fai male sul polso! Dai, straspiglie! Pensi che la faccia il salvo! Faccia il salvo! Mi-NA-SAURO! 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 Mi-NA-SAURO, non mi fai male sul polso! Non mi fai male! No! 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 Precelu! Precelu! Precelu la... Precelu la...